Carmen Mayor, la 63enne morta nella notte a Giavera nel rogo della sua auto, era una donna molto provata dopo l'uccisione del figlio Manuel lo scorso aprile nella fuga dopo l'assalto al bancomat di Trevignano. Una famiglia di giostrai, quella dei Mayor, da sempre al centro della cronaca per episodi legati alla piccola e grande criminalità. Il figlio Manuel ad inizio anno era uscito dal carcere dopo aver scontato 8 anni per rapina. L'altro figlio, Claudio, era finito nei guai assieme ad altre 18 persone della banda specializzata negli assalti ai bancomat. Il marito della donna, Radames, è tuttora in carcere dove sta finendo di scontare l'ultima condanna. Negli anni 90 il suo nome era legato alla banda specializzata negli assalti ai portavalori collegata alla mala del Brenta di Felice Maniero, ma il suo nome è legato soprattutto alla rapina al ristorante Le Padovanelle nel 91, nella quale persero la vita 2 poliziotti, e 9 anni prima al tentato sequestro di Luciano Benetton. Anche Carmen Mayor era nota alle forze dell'ordine per dei furti in abitazione. L'incidente della scorsa notte non pare al momento avere collegamenti con l'attività della famiglia. Le prime informazioni degli operanti che sono intervenuti sul luogo sembrano non esservi tracce di frenata, quindi anche tenuto conto dell'ora potrebbe anche essere un colpo di sonno o un malore, comunque chiaramente un evento accidentale. Una famiglia che ora si trova a celebrare, a poco più di 3 mesi da quelli di Manuel Mayor, un altro funerale. Sono rimasti 2 figli e attendono il padre che possa espiare gli ultimi mesi di pena e quindi ricostituire quello che rimane della famiglia.